Il mondo che conoscevi, fatto di abitudini, agi e vizi, non esiste più. Cancellato, la cività che ti ha cullato ora è solo un remoto ricordo, sei in guerra contro te stesso, contro una natura avversa, contro gli altri sopravvissuti per accaparrarti le poche risorse disponibili della terra. Cancellato, la cività che ti ha cattato, la cività che ti ha cattato, la cività che ti ha cattato, Cancellato, la cività che ti ha cattato, la cività che ti ha cattato, la cività che ti ha cattato, e che ti ha cattato, la cività che ti ha incerminato senza nessun viaggio! Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 Welcome to the war. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il mio nome è Max. Il mio mondo è fuoco e sangue. Per il petrolio, stupido. Guerre del petrolio. Uccidiamo per la benzina. Le riserve d'acqua si stanno in sovra. Scommiano le guerre dell'acqua. Un tempo, ero un poliziotto, un guerriero di strada in cerca di una giusta causa. Siamo vicini alla fase di panico assoluto. L'umanità non ha più regole e terrorizza se stessa. La terra è inacidita. Abbiamo le ossa avvelenate. Siamo diventati emilita. Mentre il mondo crollava, ognuno di noi a modo suo era a pezzi. Difficile capire chi fosse più folle. Io ho gli altri. Eccoli che tornano. Sì, sì, non ho scavandomi la materia nera del mio cervello. Ripeto a me stesso che non possono toccarmi. Sono morti e da tempo. Sono colui che fugge sia dai vivi che dai morti. Inseguito da saprofagi. Perseguitato da coloro che non ho saputo proteggere. Perseguitato da coloro che non ho saputo. Perseguitato da coloro che non ho saputo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Voi risorgerete dalle ceneri di questo mondo. Non siamo oggetti. Non siamo oggetti. Dimmi, dove le sta portando? Io la rimoglio. Sono di mia proprietà. Il mondo crollava. E ognuno di noi a modo suo era a pezzi. Difficile capire chi fosse più folle. Io... o gli altri. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.